Un buon non compleanno a me, a te! Un buon non compleanno a me, a te! Arriva le dolci! Arriva le dolci! Grazie ragazze! Che buono! Che bello! Grazie, che buono! Tutto mio! Cosa succede? Mi sto ingrandendo! Mi sto ingrandendo! Sono enorme! Sono enorme! Muoriete tutti! Mi uccidono! Mi uccidono! Vai! Alice! Alice! Stai bene, Alice! Mi tengo gli sfoglini! Era il mio non compleanno! Muoio! No! Sì! Sì!